Canto VII All'ingresso del quarto cerchio i due poeti incontrano Plutone che cerca di spaventarli con parole oscure. Il diavolo viene messo a tacere da Virgilio, così Dante può scendere nel cerchio dove sono puniti gli avari e i prodighi. Questi sono costretti a rivoltare dei grandi massi in direzioni opposte, cosicché alla metà del cerchio si incontrano, si rinfacciano le rispettive colpe e tornano indietro. Dante e Virgilio giungono quindi sulla riva della palude Stige. In essa sono immersi gli iracondi e gli acidiosi. Papè Satan, Papè Satan Aleppe, cominciò Pluto con la voce chioccia, e quel savio gentil che tutto seppe disse per confortarmi, non ti noccia la tua paura, che poder che li abbia non ci torna lo scender questa roccia. Poi si rivolse a quella infiata labbia e disse «Taci, maledetto lupo, consuma dentro te con la tua rabbia, non è senza cagion da andare al cubo, vuolsi nell'alto, là dove Michele fei la vendetta del superbo strupo». Quali dal vento le gonfiate vele caggiono avvolte, poiché l'alber fiacca, tal cadde a terra la fiera crudele. Così scendemmo nella quarta lacca, pigliando più della dolente ripa che il mal dell'universo tutto insacca. Ai, giustizia di Dio, tante chi stipa nove travaglie e pene quant'io viddi. E perché nostra colpa si inescipa? Come fa l'onda là sovra cariddi che si frange con quella in cui s'intoppa, così convien che qui la gente riddi. Qui vidi gente più c'altrove troppa, e d'una parte e d'altra con gran durli, voltando pesi per forza di poppa. Percotean si incontro e poscia pur lì si rivolgea ciascun voltando a retro gridando «Perché tieni? E perché burli?». Così tornavan per lo cerchio tetro, da ogni mano all'opposito punto, gridandosi anche loro ontoso metro. Poi si volgea ciascun, quando era giunto per lo suo mezzo cerchio, all'altra giostra. E io, cavea lo cor quasi con punto, dissi «Maestro mio, or mi dimostra che gente è questa? E se tutti fuorcherci questi carcuti alla sinistra nostra?» Ed egli a me. Tutti quanti fuorguerci sì della mente in la vita primaia, che con misura nullo spendio ferci. Assai la voce lor chiaro l'abbaia, quando vegnono a due punti del cerchio, dove colpa contraria li dispaia. Questi fuorcherci, che non han coperchio piloso al capo, e papi e cardinali, in cui usa avarizia il suo soperchio. Ed io, maestro, tra questi cotali, dovrei ben riconoscere alcuni che furo immondi di codesti mali. Ed egli a me. Vano pensiero ad uni. La sconoscente vita che i fei sozzi, ad ogni conoscenza or li fa bruni. In eterno verranno alle due cozzi. Questi risorgeranno del sepulcro col pugno chiuso, e questi coi crimmozzi. Mal dare e mal tener lo mondo pulcro ha tolto loro e posti a questa zuffa. Qual ella sia, parole non ci appulcro. Or puoi veder, figliuol, la corta buffa de ben che son commessi alla fortuna, perché l'umana gente si rabuffa, che tutto l'oro che sotto la luna e che già fu, di quest'anime stanche, non potrebbe farne posare una. Maestro, dissi io lui, or mi di anche questa fortuna di che tu mi tocche, che è che i ben del mondo assi trabranche. Ed egli a me. O creature sciocche, quanta ignoranza è quella che v'offende. Or vo' che tu mia sentenza ne imbocche. Colui lo cui saver tutto trascende, fece li cieli, ed è lor chi conduce, sì che ogni parte ad ogni parte splende, distribuendo ugualmente la luce. Similmente all'isplendor mondani, ordinò general, ministra e duce, che permutasse a tempo li ben vani, di gente in gente, ed uno in altro sangue, oltre la difension di segni umani. Percuna gente impera, ed altra langue, seguendo lo giudicio di costei che è occulto, come in erba langue. Vostro saver non ha contasto a lei. Questa provvede, giudica e persegue suo regno come il loro, gli altri dèi. Le sue permutazioni non hanno triegue. necessità la fa esser veloce, sì spesso vi è in chi vicenda consegue. Questa è colei, che è tanto posta in croce pur da color che le dovrien dar lode, dandole biasmo a torto e mala voce. Ma ella s'è beata, e ciò non ode. Con l'altre prime creature, lieta, volve sua spera, e beata si gode. Or ti scendiamo, o mai, a maggior pieta. Già ogni stella cade che saliva, quando io mi mossi, e il troppo star si vieta. Noi ricidemmo il cerchio all'altra riva, sovra una fonte che bolle e riversa per un fossato che da lei deriva. L'acqua era buia, assai più che persa. E noi, in compagnia dell'onde bige, entrammo giù per una via diversa. In la palude va, canome stige, questo triste Ruschel, quando è disceso al piede le maligne piagge grigie. E io, che di mirare stava inteso, vidi gente fangose in quel pantano, ignude tutte, con sembiante offeso. Questi si percotean, non pur con mano, ma con la testa e col petto e coi piedi, troncandosi codenti a brano a brano. Lo buon maestro disse Figlio, or vedi l'anime di color cui vinse l'ira, e anche vo' che tu per certo credi che sotto l'acqua ha gente che sospira, e fanno pullular quest'acqua al summo, come l'occhio ti dice, u che s'aggira. Fitti nel limo dicon, tristi fummo nell'aere dolce che dal sol s'allegra, portando dentro acidioso fummo, or ci attristiam nella belletta negra. Quest'inno si gorgoglian nella strozza, che dir non possono con parola integra. Così girammo della lorda pozza grand'arco tra la ripa secca e il mezzo, con gli occhi volti a chi del fango ingozza. venimmo al piede d'una torre al dasezzo. Canto ottavo Sull'arriva della palude Stige c'è una torre, dalla quale si segnala alla sponda opposta l'arrivo di nuovi dannati. Ad ogni segnale un altro demonio, Flegias, con una barca attraversa la palude per caricare le anime. L'arrivo di Dante e di Virgilio viene immediatamente segnalato, e Flegias, sia pure deluso quando vede che non si tratta di dannati, li traghetta. Giunti sull'altra sponda, si trovano alle porte della città di Dite che sono difese da più di mille demoni. Virgilio parlamenta con loro e cerca di persuaderli, ma essi gli chiudono in faccia le porte mentre Dante rimane sbigottito. Io dico seguitando che assai prima che noi fossimo al piede l'alta torre gli occhi nostri in andar suso alla cima per due fiammette che i vedemmo porre e un'altra da lungi render cenno tanto che appena il potea l'occhio torre. Io mi volsi al mar di tutto il senno, dissi questo che dice e che risponde quell'altro fuoco e chi son quei che il fenno? Ed egli a me. Su per le sucide onde già scorgere puoi quello che s'aspetta se il fumo del pantà non ti nasconde. Corda non pinse mai da sé saetta che si corresse via per l'aere snella com'io vidi una nave piccioletta venir per l'acqua verso noi in quella sotto il governo d'un sol galeoto che gridava ors'è giunta anima fella «Flegias, Flegias, tu gridi a voto!» disse lo mio signore a questa volta più non ci avrai che sol passando il loto. Qual è colui che grande inganno ascolta che li sia fatto e poi se ne rammarca fecesi Flegias nell'ira accolta. Lo duca mio discese nella barca e poi mi fece entrare appresso lui e sol quand'io fui dentro parve carca. tosto che il duca io nel legno fui segando se ne va l'antica prora dell'acqua più che non suol con altrui. Mentre noi corravan la morta agora dinanzi mi si fece un pien di fango e disse «Chi sei tu che vieni anzi ora?» e io a lui «Si, vegno, non rimango ma tu chi sei che si sei fatto brutto?» rispose «Vedi che sono un che piango» e io a lui «Con piangere e con lutto spirito maladetto ti rimani chi ti conosco ancor si è lordo tutto» allora stese al legno ambo le mani perché il maestro accorto lo sospinse dicendo «Via costà con gli altri cani!» Lo collo poi con le braccia mi cinse baciòmi il volto e disse «Alma sdegnosa!» «Benedetta colei che in te si incinse!» «Quei fu al mondo persona orgogliosa!» «Bontà non è che sua memoria fregi!» «Così se l'ombra sua qui furiosa!» «Quanti si tengono or lassù gran regi che qui staranno come porci in brago di sé lasciando orribili dispregi!» E io «Maestro molto sarei vago di vederlo attuffare in quella broda prima che noi uscissimo dal lago!» Ed «Elli a me!» «Avante che la broda ti si lasci veder tu sarai sazio! Di tal disio convien che tu goda!» Dopo di ciò poco vidio quello strazio far di costui alle fangose genti che Dio ancor ne lodo e ne ringrazio tutti gridavano «A Filippo Argenti!» E il fiorentino spirito bizzarro in sé medesmo si volvea codenti «Quivi lasciamo che più non ne narro!» Ma nelle orecchie mi percosse un duolo per chi io avante l'occhio intento sbarro lo buon maestro disse «Omai figliuolo s'appressa la città che a nome dite coi gravi cittadini col grande stuolo!» E io «Maestro già le sue meschite là entro certe nella valle cerno vermiglie come se di fuoco uscite fossero!» Ed ei mi disse «Il fuoco eterno che entro la foca le dimostra rosse come tu vedi in questo basso inferno!» noi pur giugnemmo dentro all'alte fosse che vallan quella terra sconsolata le mura mi parean che ferro fosse non senza prima far grande aggirata venimmo in parte dove il nocchier forte «Uscite!» ci gridò «Qui è l'entrata!» Io vidi più di mille in sulle porte da ciel piovuti che stizzosamente dicean «Chi è costui che senza morte va per lo regno della morta gente?» Il savio mio maestro fece segno di voler loro parlare secretamente allora chiusero un poco il gran disdegno e disser «Vien tu solo e quei se invada che si ardito entrò per questo regno sol si ritorni per la folle strada pruovi se sa che tu qui rimarrai che li hai scorta si buia contrada» Pensa lettor se io mi sconfortai nel suon delle parole maladette che io non credetti ritornarci mai o caro duca mio che più di sette volte mai sicurtà renduta e tratto d'alto periglio che incontra mistette non mi lasciar diss io così disfatto e se il passar più oltre ci è negato ritrovian l'orme nostre insieme ratto e quel signor che lì m'ave amenato mi disse non temer che il nostro passo non ci può torre tal n'è dato ma qui m' attendi e lo spirito lasso conforta e ciba di speranza bona che io non ti lascerò nel mondo basso così sen va e qui vi m' abbandona lo dolce padre e io rimango in forse che no e si nel capo mi tenciona udir non poti quello calor porse ma ei non stette là con essi guari che ciascun dentro a pruova si ricorse chiuser le porte quei nostri avversari nel petto al mio signor che fuor rimase rivolse sia me con passi rari gli occhi alla terra e le ciglia vea rase d'ogni baldanza e diceano i sospiri chi chi ma negate le dolenti case e a me disse tu per ch'io ma diri non sbigottir ch'io vincerò la prova qual calla difension dentro saggiri questa lor tracotanza non è nova che già l'usaro a men secreta porta la qual sanza serrame ancor si trova soppressa vedestù la scritta morta e già di qua da lei discende lerta passando per gli cerchi sanza scorta tal che per lui ne fia la terra aperta canto nono dante impaurito per la resistenza dei diavoli chiede al suo maestro se mai qualche anima del limbo sia scesa fino in fondo all'inferno mentre virgilio risponde e gli vede rizzarsi sulle mura della città di dite le tre furie megera aletto e tesifone esse chiamano a gran voce medusa e dante per non essere trasformato in pietra deve coprirsi gli occhi in anzi al quale i diavoli fuggono e le porte si aprono dante e virgilio possono così entrare nella città di dite fatta di tanti sepolcri aperti e infiammati nei quali sono sepolti tutti gli eretici quel color che viltà di fuori mi pinse veggendo il duca mio tornare in volta piuttosto dentro il suo novo ristrinse attento si fermò com' on c' l'aere nero e per la nebbia folta pur a noi converrà vincer la funga cominciò il se non tal ne sofferse o quanto tarda a me c'altri qui giunga i vidi ben siccome i ricoperselo cominciar con l'altro che poi venne che fur parole alle prime diverse ma non di me paura il suo dir di n per chi io traeva la parola tronca forse a peggior sentenzia che non tenne in questo fondo della trista conca discende mai alcun del primo grado che sol per pena alla speranza cionca questa question feci io e quei di rado in contra mi rispose che di noi faccia al cammino alcun per quali io vado vero è caltra fiata quaggiù fui congiurato da quella eriton cruda che richiamava l'ombre a corpi sui di poco era di me la carne nuda che la mi fece entrare dentro a quel muro per trarne un spirito del cerchio di giuda quello quello è il più basso loco è il più oscuro è il più lontan dal ciel che tutto gira ben so il cammino però ti fa sicuro questa palude che il gran puzzo spira cinge d'intorno la città dolente o non potemo entrare o mai san sira e altro disse ma non l'ho a mente però che l'occhio m'avea tutto tratto per l'alta torre alla cima rovente dove in un punto furon dritte ratto tre furie infernal di sangue tinte che membra femminine avieno e atto e con idre verdissime eran cinte serpentelli e onde le fiere tempie erano avvinte e quei che ben conobbe le meschine della regina dell'eterno pianto guarda mi disse le feroci erine questa è megera dal sinistro canto quella che piange dal destro e a letto tesifone nel mezzo e tacque a tanto con l'unghia si fendea ciascuna il petto battiensi a palme e gridavansi alto chi mistrinse al poeta per sospetto venia medusa silfarem di smalto dicevan tutte riguardando ingiuso mal non vengiammo inteseo l'assalto volgiti indietro e tien lo viso chiuso che se il gorgon si mostra e tu l' vedessi nulla sarebbe del tornare mai suso così disse il maestro ed egli stessi mi volse e non si tenne alle mie mani che con le sue ancor non mi chiudessi o voi cavete l'intelletti sani mirate la dottrina che s'asconde sotto il velame degli versi strani e già venia su per le torbi d'onde un fracasso d'un suon pien di spavento perché tremavano a mendue le sponde non altrimenti fatto che d'un vento impetuoso per gli avversi ardori che fier la selva e senza alcun rattento li rami schianta abbatte e porta fuori dinanzi polveroso va superbo e fa fuggir le fiere e li pastori gli occhi mi sciolse e disse ordrizza il nerbo del viso su per quella schiuma antica per indi ove quel fumo è più acerbo come le rane innanzi alla nemica biscia per l'acqua si dileguan tutte fin la terra ciascuna sabica vidio più di mille anime distrutte fuggir così d'innanzi adunca al passo passava stige con le piante asciutte dal volto rimuovea quell'aere grasso menando la sinistra innanzi spesso e sol di quell' angoscia parea l'asso ben accorsi che li era da ciel messo e volsimi al maestro e quei fessegno chi stessi queto ed inchinassi adesso ai quanto mi parei appien di disdegno venne alla porta e con una verghetta la perse che non vebbe alcun ritegno o cacciati del ciel gente dispetta cominciò elli in sull'orribil soglie ond'esta oltracotanza in voi s'alletta perché recalcitrate a quella voglia a cui non può il fin mai esser mozzo e che più volte va cresciuta d'oglia che giovane le fata d'ardicozzo cerbero vostro se ben vi ricorda ne porta ancor pelato il mento e il gozzo poi si rivolse per la strada lord e non fe motto a noi ma fesse imbiante d'omo cui altra cura stringa e morda che quella di colui che li è davante e noi movemmo i piedi in ver la terra sicuri appresso le parole sante dentro li entrammo senza alcuna guerra e io cavea di riguardar disio la condizion che tal fortezza serra com'io fui dentro l'occhio intorno invio e veggio ad ogni man grande campagna piena di duolo e di tormento rio siccome ad arli ove rodano stagni siccome appola presso del carnaro ch'italia chiude e suoi termini bagna fanno i sepulcri tutti loco varo così facevan quivi d'ogni parte salvo che il modo vera più amaro che tra gli avelli fiamme erano sparte per le quali erano sì del tutto accesi che ferro più non chiede verun arte tutti li loro coperchi erano sospesi e fuor nuscivan sì duri lamenti che ben parean di miseri ed offesi e io maestro quali sono quelle genti che seppellite dentro da quell'arche si fan sentir con l'isospir dolenti ed egli a me qui sono gli eresi arche color seguaci d'ogni setta e molto più che non credi sono le tombe carche simile qui con simile e sepolto e i monumenti son più e men caldi e poi che alla man destra si fu volto passammo tra i martiri e gli alti spaldi canto decimo mentre dante chiede a virgilio se può vedere qualcuno di coloro che si trovano nei sepolcri viene apostrofato da farinata degli uberti capo dei ghibellini di firenze durante il colloquio durante il colloquio tra dante e farinata cavalcante cavalcanti si affaccia all'orlo di una tomba e chiede come mai con dante non ci sia anche suo figlio guido farinata allora spiega a dante che i dannati mentre vedono il futuro non sanno nulla del presente e chiude il suo colloquio dicendogli che fra quei pecatori si trovano l'imperatore federico secondo di svevia e il cardinale ottaviano degli ubaldini ora sem va per un secreto calle tra il muro della terra e li martiri lo mio maestro ed io dopo le spalle o virtù somma che per gli empi giri mi volvi cominciai come a te piace parlami e soddisfammi ai miei disiri la gente che per gli sepolcri giace potrebbe si veder già son levati tutti i coperchi e nessun guardia pace ed egli a me tutti saran serrati quando di Iosafat qui torneranno coi corpi che lassù hanno lasciati suo cimitero da questa parte hanno con Epicuro tutti i suoi seguaci che l'anima col corpo morta fanno però alla domanda che mi faci qui in centro satisfatto sarà tosto e al disio ancor che tu mi taci e io buon duca non tegno riposto a te mio cuor se non per dicer poco e tu mai non purmo a ciò disposto o tosco che per la città del foco vivo ten vai così parlando onesto piacciati di restare in questo loco la tua locuela ti fa manifesto di quella nobil patria natio alla qual forse fui troppo molesto subitamente questo suono uscì ad una dell'arche però m'accostai temendo un poco più al duca mio ed el mi disse volgiti che fai vedi la farinata che sei dritto dalla cintola in su tutto il vedrai io avea già il mio viso nel suo fitto ed el sargea col petto e con la fronte come avesse l'inferno in grande ispitto e l'animose man del duca e pronte mi pincer tra le sepulture a lui dicendo le parole tue si è in conte com'io al piede della sua tomba fui guardò mi un poco e poi quasi sdegnoso mi dimandò chi fuor li maggior tui io che era d'ubbidir desideroso non lì il celai ma tutto lì la persi ondei levò le ciglia un poco in soso poi disse fieramente furo avversi a me ai miei primi e a mia parte sì che per due fiate li dispersi sei fur cacciati e i tornar d'ogni parte risposi lui l'una e l'altra fiata ma i vostri non appreser ben quell'arte allora surse alla vista scoperchiata un'ombra lungo questa infino al mento credo che s'era in ginocchia levata d'intorno mi guardò come talento avesse di vedersi altri era meco e poi che il sospeciar fu tutto spento piangendo disse se per questo cieco carcere vai per altezza d'ingegno mio figlio ov'è perché non è iteco e io a lui da me stesso non vegno colui che attende là per qui mi mena forse cui guido vostro ebbe a disdegno le sue parole e il modo della pena ma vean di costui già letto il nome però fu la risposta così piena di subito drezzato gridò come dicesti e li ebbe non vivelli ancora non fiere gli occhi suoi il dolce lume quando s'accorse d'alcuna dimora chi facea dinanzi alla risposta sopì in ricadde e più non parve fora ma quell'altro magnanimo a cui posta restato mera non mutò aspetto né mosse collo né piegò sua costa e se continuando al primo detto se li han quell'arte disse male appresa ciò mi tormenta più che questo letto ma non cinquanta volte fiarà accesa la faccia della donna che qui regge che tu saprai quanto quell'arte pesa e se tu mai nel dolce mondo regge dimmi perché quel popolo è si empio in contra miei in ciascuna sua legge con dio a lui lo strazio e il grande scempio che fece l'arbia colorata in rosso tali orazioni fa farne il nostro tempio poiché ebbe sospirato e il capo scosso a ciò non fu io sol disse né certo senza cagion con gli altri sarei mosso ma fu io solo là dove sofferto fu per ciascun di torre via Fiorenza colui che la difesi a viso aperto dè se riposi mai vostra semenza pregai io lui solvetemi quel nodo che qui ha inviluppata mia sentenza e il par che voi veggiate se benodo dinnanzi quel che il tempo seco adduce e nel presente tenete altro modo noi veggiam come quei che amà la luce le cose disse che ne son lontano cotanto ancor ne splende il sommo duce quando s'appressano o son tutto evano nostro intelletto e s'altri non ci apporta nulla sapem di vostro stato umano però comprender puoi che tutta morta fia nostra conoscenza da quel punto che del futuro fia chiusa la porta allora come di mia colpa compunto dissi or direte dunque a quel caduto che il suo nato ecco vivi ancor congiunto e si fui di ansia la risposta muto fate i saper che il feci che pensava già nell'error che m'avete soluto e già il maestro mio mi richiamava per chi pregai lo spirito più avaccio che mi dicesse chi con lui stava disse mi qui con più di mille giaccio qua dentro è il secondo federico e il cardinale e degli altri mi taccio indi sascose ed io in ver l'antico poeta volsi i passi ripensando a quel parlar che mi pare a nemico e li si mosse e poi così andando mi disse perché se tu si smarrito e io li soddisfeci al suo dimando la mente tua conservi quel cudito hai contra te mi comandò quel saggio e ora attendi qui e drizzò il dito quando sarai dinanzi al dolce raggio di quella il cui bell'occhio tutto vede da lei saprai di tua vita il viaggio appresso volse a man sinistra il piede lasciamo il muro e gimmo in verlo mezzo per un sentiere cauna valle fiede che infilla su facea spiacere suo lezzo canto undicesimo prima di scendere nel cerchio successivo Dante e Virgilio per abituarsi al puzzo che viene dal profondo abisso riparano dietro la tomba dove giace Anastasio secondo che venne allontanato dalla giusta strada dal retico fotino Virgilio approfitta della sosta per spiegare al suo allievo l'ordinamento degli ultimi tre cerchi dell'inferno e spiega anche a Dante perché i peccatori incontrati precedentemente si trovino fuori dalla città di Dite in su in su l'estremità d'un'alta ripa che facevan gran pietre rotte in cerchio venimmo sopra più crudele stipa e quivi per l'orribile soperchio del puzzo che il profondo abisso gitta ci raccostammo indietro ad un coperchio d'un gran davello ovvio vidi una scritta che dicea Anastasio Papa Guardo lo qual trasse fotin della via dritta lo nostro scender conviene esser tardo sì che sausi un poco in prima il senso al tristo fiato e poi noi fieri guardo così il maestro e io alcun compenso dissi lui trova che il tempo non passi perduto ed egli vedi che ciò penso figlio al mio dentro da cotesti sassi cominciò poi a dir son tre cerchietti di grado in grado come quei che lassi tutti son pien di spiriti maledetti ma perché poi ti basti pur la vista intendi come e perché son costretti d'ogni malizia codio in cielo acquista ingiuria il fine ed ogni finco tale o con forza o con frode altrui con trista ma perché frode è dell'uomo proprio male più spiace a dio e però standi suttori frodolenti e più dolor li assale dei violenti il primo cerchio è tutto ma perché si fa forza a tre persone in tre gironi è distinto e costrutto a dio a sé al prossimo si pone far forza dico in loro ed in loro cose come udirai con aperta ragione morte per forza e ferute dogliose nel prossimo si danno e nel suo avere ruine incendi e tollette dannose onde omicida e ciascun che mal fiere guastatori e predon tutti tormenta lo giron primo per diverse schiere puote omo avere in sé man violenta e nei suoi beni e però nel secondo giron convien che senza pro si penta qualunque priva sé del vostro mondo biscazza e fonde la sua facultade e piange là dov'è serte giocondo puossi far forza nella deitade col cuor negando e bestemmiando quella e spregiando natura sua bontade e però lo minor giron sugella del segno suo è soddo ma è caorsa e chi spregiando dio col cuor fa bella la frode ond'ogni coscienza e morsa può l'uomo usare in colui che in lui fida ed in quel che fidanza non in borsa questo modo di retro par cuccida pur lo vinco d'amor che fa natura onde nel cerchio secondo sannida ipocrisia lusinghe e chi ha fattura falsità ladroneccio e simonia ruffiam baratti e simile lordura per l'altro modo quell'amor soblia che fa natura e quel che poi ha giunto di che la fede spezial si cria onde nel cerchio minore ov'è il punto dell'universo in su che dite siede qualunque trade in eterno e consunto e io maestro assai chiara procede la tua ragione ed assai ben distingue questo baratro e il popol che possiede ma dimmi quei della palude pingue che mena il vento e che batte la pioggia e che si incontran con si aspre lingue perché non dentro dalla città roggia sono ei puniti se Dio li ha in ira e se non li ha perché sono a tal foggia ed egli a me perché tanto delira disse l'ongegno tuo da quel che sole o ver la mente dove altrove mira non ti rimembra di quelle parole con le quai la tua etica per tratta le tre disposizion che il ciel non vuole incontinenza malizia e la matta bestialitade e come incontinenza men Dio offende e men biasimo accatta se tu riguardi ben questa sentenza e rechiti alla mente chi son quelli che su di fuor sostegnon penitenza tu tu vedrai ben perché da questi felli sien dipartiti e perché men cruciata la divina vendetta li martelli o sol che sani ogni vista turbata tu mi contenti sì quando tu solvi che non men che saver dubbiar ma grata ancora un poco indietro ti rivolvi diss'io laddove di cusura offende la divina bontade e il groppo solvi filosofia mi disse a chi l'antende nota non pur in una sola parte come natura lo suo corso prende da divino intelletto e da sua arte e se tu ben la tua fisica note tu troverai non dopo molte carte che l'arte vostra quella quanto pote segue come il maestro fa il discente sì che vostra arte addio quasi e nepote da queste due se tu ti rechi a mente lo genesi dal principio convene prender sua vita ed avanzar la gente e perché l'usuriere altra via tene per sé natura e per la sua seguace dispregia poich' in altro pon la spene ma seguimi oramai che il gir mi piace che i pesci guizzan su per l'orizzonta e il carro tutto sovra il coro giace e il balzo via alla oltra si dismonta oltra il ormai era l'uoco va scender la riva venimmo al pesto e per quel che per anco tal coglie vista mi sarebbe schiva qual'è quella ruina che nel fianco di qua da trento l'adice percosse o per premoto o per sostegno manco che da cima del monte onde si mosse al piano essi la roccia discoscesa calcuna via darebbe a chi su fosse potale quel burrato era l'ascesa e sulla punta della ruta lacca l'infamia di creti era vestesa che fu concetta nella falsa vacca e quando vide noi se stesso morse si come quei cui l'ira dentro fiacca lo sabio mio in ver lui gridò forse tu credi che qui sia il buca d'Atene che su nel mondo la morte di porse partiti bestia non vene ammaestrato dalla tua sorella ma passi per veder le vostre pedi paletto il toro che si slaccia in quella che ha ricevuto già il colpo mortale che gir non sa ma qua è la saltella vidio l'ominotauro far cotale e quello accorto gridò corri al barco mentre che in furia è buon che tutti cavo così prendemmo via giù per lo scarco di quelle pietre che spesso muove insi sotto i miei piedi per lo nuovo carco io gia pensando e quei disse tu pensi forse a questa ruina che guardata da quell'ira bestial che ora spensi or vuoi che sappi che l'altra fiata chi discesi qua giù nel vasto inferno questa roccia non era ancora cascata ma certo poco pria se ben discerno che venisse colui che la gran preda levò a dite del cerchio superno da tutte parti l'alta valle feda tremossi chi pensai che l'universo sentisse amor per lo quale chi creda più volte il mondo in caosso converso e in quel punto questa vecchia roccia qui e altrove tal fece diverso ma ficca gli occhi a palle che s'accroccia alla riviera del sangue la qual bolle qualche per violenza in altrui nocce o cieca cupidigia e ira folle che si ci sproni nella vita corta e nell'etterna poi si mal ci molle io vidi un'ampia fossa in arco torta come quella che tutto il piano abbraccia secondo che avea detto la mia scorta e tra il piede la ripa ed essa in traccia corrie centauri armati di sette come solie nel mondo andare a pace peggendoci calar ciascun ristette e della schiera presi di partiro con archi e arti di suole prima elette e non gridò da lungi a qual martiro venite voi che scendete la costa dite costinci se non largo tiro lo mio maestro disse la risposta fare noi a chiron costati presso mal fu la voglia tua sempre si tosta poi mi tentò e disse quelli in esso che morì per la bella di anira e fe di sé la vendetta e spesso e quel di mezzo è il gran chiron il quale notri achille quell'altro è foro che fu sì pentia d'intorno al fosso vanno a mille a mille sai tanto quale anima si svelle del sangue più che sua colpa sordille noi ci appressammo a quelle fiere isnelle chiron prese uno strale con la cocca fece la barba indietro le mascelle quando sebbe scoperta la gran bocca disse a compagni siete voi accorti che quel diretro muove ciò che li tocca così non soglio farli piedi morti e il mio buon duca che già li era al petto dove le due nature sono consorti rispose bene vivo e si soletto mostrargli mi conviene la valle buia necessità ci induce non diletto tal si partì da cantare all'eruia che mi commise quest'ufficio nuovo non è ladrone io anima tuia ma per quella virtù per cui io muovo li passi miei per si selvaggio strada danne un detuo e a cui noi siamo a provo e che ne mostri là dove si guada e che porti costui in sulla groppa che non è spirito per là arrivata chiron si volse sulla destra poppa e disse a nessso torna e si riduida e fa canzarsi altra schiera vintoppa or ci muovemo con la scorta fida lungo la proda del bollor vermiglio dove i bolliti facciano alte scritta io vidi gente sotto infino al ciglio e il gran centauro disse son tiranni che der nel sangue nella verde piglio qui vi si piangono gli spietati danni qui vi è alessandro e dionisio ferro che feci ciglia per dolorosi anno e quella fronte che al pel così nero è azzolino e quell'altro che biondo è opizzo da esti il qual per vero fu spento dal figliastro su nel mondo allora mi volsi al poeta e quei disse questi ti sia orgullico e io poco più oltre il centauro s'affisse sovra una gente che fino alla gola parea che di quel bulicame uscisse mostròci un'ombra da un canto sola dicendo colui fesse in grembo a dio lo cor che in sud amisi ancora si cola poi vi di gente che di fuor del rio tenean la testa e ancora tutto il casso e di costoro assai con obbio più a più si facea basso quel sangue si che cocea pur i piedi e quindi fu del fosso il nostro passo siccome tu da questa parte vedi l'obulicame che sempre si scema disse il centauro voglio che tu credi che da quest'altra più a più suprema lo fondo suo fin che si raggiunge ove la tirannia conviene che gemo la divina giustizia di qua punge quell'attila che fu flagelio in terra e pirro e sesto e in eterno munge le lacrime che col bollor di serra a rinier da torneto a rinier pazzo che fecero alle strade tanta guerra poi si rivolse e ripassossi il guazzo pazza a rinier pazzo a rinier che a rinier il guazzo che